Grande Giuliano! Grande Giuliano, grande come sempre. Questo giovane atleta azzurro che è riuscito a scalare e scendere lo Stelvio senza manubrio e senza freni con la sua particolare bicicletta Monca, così lo chiamano. Allora, comincio a parlare dei record, io comincio... Ecco qua che il pubblico comincia ad arrivare per vedere l'esibizione straordinaria di Giuliano Calore. Giuliano è un padovano sicuramente dalle doti particolari, non perché è padovano ma perché è Giuliano Calore, un uomo unico nel suo genere, è riuscito a fare quello che gli altri non sono nemmeno riusciti a pensare. Ha salito ed è sceso dallo Stelvio senza manubrio, senza freni, superando ciclisti professionisti, uomini di grande fama come Hinault, Fiorenzo Magni, atleti eccezionali, e lui senza manubrio e senza freni, come vedete ora, ha fatto 14 passi delle Dolomiti con delle prestazioni eccezionali. Grande Giuliano! Il Superman! Per fermare la bicicletta in discesa, parlane di questo, che ha sbalordito i più grandi campioni. Una delle particolarità, Giuliano, è la sua età. Può sembrare un uomo giovane, e questo lo è senz'altro, ma Giuliano ha 78 anni. E a 78 anni l'anno scorso, grande Giuliano, grazie per questo applauso, se lo merita proprio. Grande Giuliano! L'anno scorso Giuliano ha voluto compiere l'ultimo dei suoi record. Ultimo perché gli abbiamo imposto di fermarsi. Ha sceso allo Stelvio di notte, percorrendo 48 tornanti, senza manubrio, senza freni, senza l'ausilio di niente, in piena notte, con la luce delle telecamere che gli facevano appena un po' di luce sui tornanti e lavoravano prevalentemente all'infrarosso. Un record unico che Giuliano ha voluto compiere l'anno scorso, il 31 di giugno. Ecco, Giuliano con le braccia al vento è la sua tecnica per tentare di rallentare la corsa della bicicletta, che raggiunge 60-80 km all'ora, e naturalmente facendo oscillare la ruota anteriore. Sono degli elementi che Giuliano è riuscito a trovare per rallentare la corsa durante la velocità, durante la discesa. Nella sua carriera Giuliano Calore ha conquistato 13 Guinness dei primati. Penso sia l'unico uomo al mondo ad avere questi risultati così eccezionali. Il 28/7 del 1983 mostra tutta la sua potenza e resistenza fisica, riuscendo a superare ben 14 dei più famosi passi di montagna, con salite difficilissime sulla distanza di 330 km in 13 ore. Nell'84, in condizioni atmosfere pessime, scala lo Stelvio con 48 tornanti. Non contento, lo fa solo con una gamba, come sta facendo in questo momento. Grande Giuliano, il marziano del ciclismo! Giuliano Calore! Il 27/10 dell'86, dopo una nevicata, continua le sue imprese, scala lo Stelvio con 10 gradi sotto zero e arriva a 1842 metri di altezza a Prato Stelvio. Nell'89 riesce a superare i 48 tornanti in 1 ora e 17 minuti, non lo fa nemmeno un ciclista professionista. Sono dei risultati eccezionali e Giuliano ha compiuto l'ultimo dei suoi record l'anno scorso, scendendo lo Stelvio di notte
con qualcosa di veramente eccezionale. La Rai 3, Rai Sport stanno realizzando un filmato che a breve sarà messo anche a disposizione perché tutti possano vedere le imprese di questo nostro campione. Giuliano è atleta azzurro nominato da Fiorenzo Magni per le sue doti ciclistiche veramente eccezionali. Grande Giuliano, grande ancora. Grande Giuliano, unico! Un extraterrestre sei! Paletti, record di paletti. Record di paletti. Vuoi provare Giuliano? No, la distanza dei paletti. Allora, Giuliano si è specializzato nel tempo per delle performance in pianura ad attraversare dei paletti, quei paletti che oggi noi vediamo. Lo ha fatto a bordo di una nave con 30 nodi di vento e mare forza 4, l'ha fatto nel ghiaccio e lo sta facendo con noi adesso in questo momento per far vedere quali sono le sue caratteristiche particolari. È riuscito a portare la distanza di paletti a 36 cm, qualcosa di veramente unico. Eccolo qua, con questa tecnica lui, adesso i paletti sono abbastanza larghi, ma lui riesce a farlo con delle caratteristiche veramente ancora più strette. Adesso lentamente andremo anche a stringere un attimino i paletti perché Giuliano vuole che siano più ravvicinati. Ecco come. 2 centimetri di meno. Allora adesso gli stringono i paletti di 2 centimetri. E lui tenterà sempre di passare. Hai messo anche gli altri 2? Ecco Giuliano che sta tentando di passare con ancora 2 centimetri in meno. A quanto sono adesso Roberto? 48? Più di 2, 4 centimetri di meno. È grande Giuliano, eccolo qua che passa. Se qualcuno ha dei dubbi che lo sport fa bene, vedendo Giuliano Calore se li toglie tutti, perché l'età che ha è qualcosa di veramente... Pure di meno. Eccoci qua, toglie altri 2 centimetri. Se qualcuno del pubblico vuole venire a controllare. Di qui. Ecco, quando Giuliano comincia a fare così vuol dire che comincia il suo riscaldamento, comincia a sentirsi in forma e comincia a far stringere naturalmente i paletti. E questa performance di Giuliano oggi la dedica a Meolo, Comune Europeo dello Sport. Grande Giuliano! È importante per questa comunità che si è guadagnata questo titolo così importante. Eccolo che ritorna Giuliano. Riusciamo a sapere quant'è la distanza adesso, di quant'è dobbiamo inventarla, diciamo che 40 cm. No, sui 50 sei adesso. 50 siamo. Sì, ma va bene così. Ecco Giuliano che sta attraversando a 48 cm, mi stanno dicendo adesso 48 cm la distanza tra i due paletti. Metti 2 paletti qui, con 2 centimetri di meno, mettili in mezzo. Vuol dire che il corpo non deve sbagliare di solo 2 centimetri. Quindi calcolare all'istante in una frazione di secondo il passaggio. Vedere lì? Sì. Metti a... Cosa l'hai messo lì? Chiusura. Come potete vedere, Da base metto 48. 46 da base a base, da sotto, da base a base. Ma con il metro, l'hai visto? Non è la misura questa. Il metro zit dentro zo'n boxen. Zie je, gezegd, gezegd.
di veramente particolare come lo spirito sportivo, come lo sport riesca a unire cose che la vita ha diviso. Flavio aveva gli occhi e Pierluigi le gambe per poter spingere. La bici, il tandem particolare realizzato appositamente per questa impresa, è stato l'inizio, poi tutto questo è diventato un elemento determinante. Oggi il tandem per non vedenti è una specialità sportiva che fa i campionati del mondo. È veramente particolare, anche sopra ci sono anche le maglie dell'Italia e la foto riesce a far capire esattamente come questi elementi si siano uniti. La vita non è stata generosa con Pierluigi, ma lo sport gli ha reso quello che sicuramente gli aveva tolto. Grande Giuliano! Allora Giuliano, un attimo solo perché stiamo... 46 centimetri! E a distanza di 30 anni Flavio vuole ricordare questo momento, vuole ricordare consegnando a Pierluigi la prima tessera della nazionale che 30 anni fa è stata consegnata. Un ricordo unico, e vorrei che anche il sindaco, l'assessore e tutte le persone fossero qui con me per questo momento così importante, così delicato, perché l'Euro Comune Europeo dello Sport ha un titolo veramente importante, qualcosa di cui andare fieri, e la popolazione ne deve essere fiera di questo. Noi come azzurri oggi siamo orgogliosi e veramente felici di essere qua con la mostra maglia azzurra, ma anche con tutti questi campioni che siamo riusciti a portare. Giuliano, 45 centimetri. Ancora qualche campione di più. Ieri ho conosciuto anche la vostra ragazza del nuoto, Elena, è qualcosa di eccezionale. Anzi, penso che dopo aver visto i filmati, quello che abbia acquisito un rinnovato entusiasmo a procedere. Sindaco, io volevo da lei 2 parole su questo momento che stiamo vivendo insieme. Questo è un momento molto importante perché noi ci siamo prefissati di far conoscere lo sport in tutti i suoi aspetti. E lo sport unisce, lo sport dà quello che magari certe volte la vita può togliere, e lo dà in maniera forte, in maniera molto importante, perché lo sport è stare assieme e condividere, e quindi noi vogliamo proprio lavorare perché questo sia un qualcosa di effettivo, non soltanto dictum, non soltanto sulla carta, ma un qualcosa che si può realizzare. E guardavo con molto interesse questo tandem perché mi è stato proposto proprio fra alcuni giorni nell'ambito di una manifestazione che vuole confermare l'importanza dello sport, specialmente delle persone che hanno delle difficoltà, delle disabilità. Mi è stato proposto di fare un giro assieme ad un'altra persona, quella che lo sta utilizzando, e quindi vorrei proprio capire come funziona, perché insomma voglio fare bella figura anch'io dal punto di vista sportivo, e quindi allora, ma adesso voi farete una prova, ci farete vedere come funziona? Peccato, Direi che è difficile. È difficile. Vabbè, comunque insomma mi insegnerete a farlo. Bene, è con grande piacere che noi partecipiamo anche alla consegna di questo grande ricordo, e quindi lo facciamo veramente con il cuore e pensando all'importanza che ha questo segno. Allora, innanzitutto grazie ancora anche per le belle parole, e penso che non ci sia un momento migliore di questo per ricordare il 30° anniversario di Flavio e Pierluigi, che naturalmente hanno iniziato questa impresa e l'hanno portata avanti con entusiasmo, ma più di tutti con la grande umanità che entrambi sono riusciti a trovare attraverso un tandem. Il mezzo sportivo ha dato la possibilità di unire 2 figure diverse fra di loro, uno aveva la forza, l'altro gli occhi, ed entrambi hanno portato in alto e avanti i colori della maglia azzurra e l'Italia prima di tutto. Grazie Flavio, grazie Pierluigi, e penso che sei tu che devi consegnarglielo, Flavio. Siamo partiti 30 anni fa. Grazie a tutti. Senti Pierluigi, siamo partiti 30 anni fa con i piedi sui pedali. Adesso siamo qui ancora con i piedi per terra
rivivere le emozioni, perché anche oggi stiamo vivendo un'emozione grande, grazie anche all'amministrazione di Meolo che ci ha dato questa possibilità, e così pensiamo di festeggiare in altre occasioni, magari fra 50 anni, così facciamo. Bene, grazie a tutti. Sono un po' emozionato, non sono tante parole. Comunque voglio ringraziare tutti per questo evento e questa opportunità di ricordare quello che è stato per me. La bici è stato un riscatto della mia vita e mi ha dato tante cose e conoscere tante persone. E come dire un grazie a Flavio per tutto quello che ha fatto per me. Grazie Pier. Allora, visto che siamo in un momento un po' particolare, io volevo lasciare un ricordo alla comunità di Meolo di questa nostra venuta, di questa nostra mostra della maglia azzurra, e vorrei l'assessore e il sindaco qui vicino. Questo è il nostro crest degli Atleti Azzurri Italia, per ricordare questo bellissimo momento che abbiamo trascorso insieme, 3 giorni importanti, 3 giorni con i ragazzi delle scuole, con la comunità, e questa mattina con questa manifestazione molto bella e che ci teniamo. Grazie per averci ospitato e per... Ecco. Io volevo dire grazie a voi invece, perché sono stati veramente 3 giorni importanti. I giorni passati con i ragazzi... Di doni incredibili, non è merito mio, è il cielo che me li ha mandati. Gli azzurri non volevano che io facessi l'ultimo record, perché l'ho fatto in prova a 73 anni, l'ho ripetuto a 77 l'anno scorso, la discesa di notte senza manubrio, senza freni, con raggio laser, una cosa così, no? Però l'avevo dentro, ho rischiato, perché quando si sbaglia una volta scompaiono tutti i 12 record precedenti. Ne hai 12, non hai mai fallito, perché vai a compromettere? Ma non li ho ascoltati, soprattutto qui il signor presidente degli Azzurri, quello proprio non voleva assolutamente che io facessi questo record. L'ho fatto, mi è andato tutto bene, uscirà nel film che uscirà quest'anno, dove potrete vedere tutti i 13 miei record. Vi faccio l'ultima sola cosa, una cosa eccezionale, e dopo finiamo il discorso. Vedete quei paletti in mezzo lì? Qui vi farò vedere che il corpo non passa, e tenterò a una distanza minima di passarci in mezzo, va bene? Vai lì un attimo, tu invece di scattare sempre... Allora, volevo chiudere un attimo chiamando anche Michele e Stefani, che è stato il nostro gancio di questa bella opportunità, di questa bella avventura che stiamo vivendo, perché se non ci fosse stato lui alla fiera di Padova, che ha visto la mostra della maglia azzurra e che ci ha contattato, dobbiamo riconoscere questo. Ecco. Vieni Michele, a nome del Tony ti voglio regalare il libro di Eroi Veneti dello sport, 100 anni di storia veneta, 127 medaglie che gli atleti veneti hanno vinto. Il Veneto è la prima regione in assoluto in Italia come medaglie olimpiche, come campioni, come movimento sportivo. Meolo, comune dello sport europeo e Monastier, rappresenta degnamente e ad alto livello tutto questo. Grazie sindaco, grazie alla comunità di Meolo. E poi lo vedrete, insomma, appendete anche questo che fa parte della nostra cosa. E allora adesso tutti pronti per vedere le performance di Giuliano Calore, che ci farà vedere 45 centimetri. Giuliano l'avevo sconsigliato di fare lo steglio di notte perché ci serviva ancora per qualche manifestazione, ci è andata bene, l'abbiamo ancora qua, insomma, ecco. Grazie Giuliano, vedete, non riesce a passare. Pedali non passano. Vedete che il corpo non riesce a passare? Sì, ma lui avanti, Giuliano, lo trova la possibilità. Per questo evento Francesco particolare. Moser ha detto fammi provare la bicicletta, non è riuscito a partire, solo lo prendiamo al volo si spacca la testa. Ha detto barra Mengo te la tua bicicletta. Grande Giuliano! Facciamo un applauso di incoraggiamento a Giuliano, anche se non ne ha bisogno, perché ormai le sue attività sono così eccezionali, e adesso lo vedremo attraversare quei 2 paletti
Naturalmente lui apre le braccia ogni volta per trovare la sua forma di equilibrio, si sta lanciando. Grande Giuliano! Un centimetro di meno, allora cominciamo adesso la scalata a scendere ed ecco, stringiamo ancora di un altro centimetro. Giuliano cerca di concentrarsi ancora per questa sua performance particolare. Ha bisogno di prendere naturalmente una certa velocità, come vedete la bicicletta è come una sua propagine del corpo. Ecco. Grande Giuliano! L'impossibile! Grande! L'ultima, quella come ho scalato lo Stelvio suonando strumenti musicali. Va bene, allora ancora non 44 soddisfatto, era, vuole anche suonare un piccolo strumento, una clavetta. Sai Giuliano, 44 centimetri, sei passato una roba incredibile. Sembra che stia avvicinandosi alla fisarmonica, perché Giuliano, oltretutto, è anche un maestro di musica, molto affermato e molto... È un grande... nel mondo degli musicisti. La clavietta, ce l'hai tu. Le due realtà si uniscono, pertanto quando vedete uno salire e scendere lo Stelvio con la fisarmonica non avete dubbi, è lui. E senza il manubrio. Questo è lo strumento, è stato immortalato, lo voglio... È un mostro, un mostro. È quello dei record. Frena lui. Uno dei libri che descrivono Giuliano Calore si chiama Su e giù dal cielo senza freni. Direi che raccoglie proprio l'esattezza di quello che è lo spirito di Giuliano. Eccolo che sta partendo per questa sua nuova performance. Grande Giuliano! Il marziano della bici Monca! Unico al mondo! Dovete pensare ai 34 kg di strumenti. Olè! L'eroe! Grande Giuliano! Volevo approfittare di questo momento per spiegare che all'interno della sala del Consiglio c'è la mostra della maglia azzurra, ovvero le maglie degli uomini e delle donne che hanno reso grande il Veneto e l'Italia nel mondo. Sono maglie di grandi campioni che vi invito a vedere perché è qualcosa di veramente eccezionale, in un ambiente anche per noi veramente eccezionale, perché una sala così prestigiosa difficilmente ci capita di poterci essere. E potete anche vedere queste maglie di grandi campioni. Ecco Giuliano che continua. Non smette mai di stupire. Grande Giuliano! Il campionissimo, il re del ciclismo estremo! Unico, 13 Guinness Record World! Ecco, così nel 1983 sono entrato per la 7ª volta, adesso è la 13ª, nel Guinness Primati, suonando tutti 4 strumenti musicali, scalando lo Stelvio, buttando fuori la musica, un amplificatore in tutta la montagna di mia composizione. Questo è uno dei tanti record che detengo, è scritto nei libri. Vi raccomando, quando uscirà il mio film, di venirlo a vedere naturalmente. Va bene?
Racconta che quando che tu te ero a battaglia che te così su che non posso aiutare. Questo signore è un amico. Mi veniva a riprendere con la macchina fotografica, avevo fare un servizio per un giornale tedesco, no? E mentre mi riprende partiamo per la prima discesa senza manubrio, senza freni. Si è impigliato la scarpa sul pedalino e ho fatto un volo che non finiva mai. Alla prima fotografia ho detto qui abbiamo fatto un viaggio per niente e andiamo a casa. Mi sono rialzato e ho continuato a fare fotografie tutto il giorno e lui era spericolato perché parla lui. E sullo Stelvio abbiamo mangiato salsicce e panini tutto da andare sopra. E così è terminata la giornata, signori. Grande vi aspetto Giuliano! il film, va bene? Arrivederci. Sei un grande. Adesso Giuliano chiuderà la sua esibizione, questa sua, con un altro passaggio e gli chiedo io una volta per tutte, ma lo stringiamo di un altro centimetro con i due paletti centrali? Tre tentativi però, per cui ecco, non passa. e adesso lo tenterà in 3 volte stringendo ancora di 1 centimetro le centrali, qualcosa di veramente difficile ma che so che per Giuliano nulla è impossibile. Facciamo un applauso di incoraggiamento qualora ne avesse bisogno. Vai lì, non sta a riprendere sempre, ti mega riprende tutti, dai. Lo sport è qualcosa di veramente particolare che vogliamo approfittarne di questo momento. Tre tentativi di passaggio, si sta concentrando, deve anche prendere la mira. Ecco Giuliano che sta prendendo il via. Grande! Giuliano! Giuliano! Grande! E per cui ci ritroverà senz'altro non sfiorando nemmeno i paletti, vero Giuliano? Perché è un passaggio difficilissimo. Vediamo. Non è caduto il palo, no? No, non è caduto, per cui è valido in ogni caso, ma vogliamo qualcosa di meglio e di più raffinato. Grande! Giuliano! Giuliano! Il re del ciclismo estremo! Il più grande! Il campionissimo! Grande Giuliano! Grande! Allora, si sta facendo un pubblico interessante, tutti in attesa delle tue... Cosa dici? Ci fai ancora un paio di giretti Giuliano, visto che ci stai prendendo gusto? Perché anche a noi comincia a piacere questo giochetto, queste cose che stai facendo. Facci qualcosa, come vuoi tu. Diciamo che tutti i giornalisti chiedevano la tecnica di discesa, come si può scendere da 3000 metri e come si fa a rallentare se non c'è il freno, non c'è niente. Allora ve la spiego perché è una domanda che mi fanno tutte. Se io dovessi scendere dai quei terribili 48 tornanti con questo mezzo, dovrei esercitare una forte pressione col piede destro e sinistro sul tubolare posteriore, non avendo freni, no? Già guidare senza manubrio, venire giù dai quei tornanti distorti, già, ecco. Però ciò non è possibile. Perché nel giro di 3-4 km la gomma ci surriscalderebbe al punto tale da staccarsi dal cerchio che la sostiene. Allora vengo giù in diagonale, sfiorando addirittura i muretti di protezione. Quando la Rai mi riprendeva si metteva le mani sui capelli, perché è raccapricciante vedere una cosa così. Poi con doppio colpo di reni, per rallentare, ridurre la pendenza, porto la ruota anteriore in continua oscillazione senza farla girare su se stessa. Allora, rallentando col corpo, quello che nessuno al mondo è riuscito, attentato inglese, attentato americano, attentato un austriaco, si è spaccato 7 costole, va bene. Con questo sistema la pressione che esercito fra cerchio tubolare diventa minore,
non si surriscalda e riescono a scendere da tutti i 48 tornanti. Una volta, la prima volta l'ho fatto sul passo Falsarego, approfittando dei venti perché mi stacco anche dalla sella per avere maggiore trazione del vento quando mi è contro. E il giornalista ha scritto: è arrivato a Cortina tutto d'un pezzo. Sei unico, un genio! Ecco, Grande! allora io vorrei mettere un attimo Il coraggio! Quando Giuliano scende fa tutte queste manovre con il tubolare, mette il piede, il tacco nel tubolare, fa oscillare la ruota, apre le braccia per frenare la sua velocità. E allora io dico, braccia aperte e spera in Dio, perché ne hai proprio bisogno ogni volta che vieni su. Maria Signore. Allora abbiamo stretto di ancora 1 centimetro il paletto. Vengo giù in diagonale così, sfiorando i muretti di protezione. Questa è la prima operazione. Se ho del vento contro, mi stacco dal sella e ho maggiore trazione allargando le braccia. La seconda operazione, la più pericolata, è quella che guardate col corpo come rallento in pochi metri. È veramente particolare. Grande Giuliano, unico. Anche la discesa, il sindaco dice c'è il suo fascino perché è affascinata dalla discesa. Vieni Giuliano, fai un giretto e sganciati davanti a noi così vediamo la bicicletta che salta davanti, che piace molto quella discesa. No, questo l'ho fatta sempre durante le trasmissioni con Fogger eccetera. Entravo in studio, mi ricordo una volta su Rai 1 Mi hanno portato a girare con l'istrumento musicale, dovevo entrare, come tante altre volte, nello studio e mentre circolavo a Roma per entrare nello studio per l'intervista non trovavo la porta che portava dove dovevo essere intervistato, era Cecchi Paone quello che doveva intervistarmi e insomma Cecchi Paone dice ma dove è andato a finire? È partito da Padova senza Malù ma non riesce a trovare l'entrata. L'ho trovata dopo 3 minuti che giravo, la trasmissione è ritardata, sono entrato in studio e mi sono presentato davanti a Cecchi come anche a Fogre e altri personaggi. La mia entrata era questa praticamente, ma facevo venire la pelle d'oca a tutti quelli che dovevano intervistarmi però. Dai Giuliano, adesso ci fa uno sgancio con finale davanti al nostro sindaco che è affascinato dalla discesa. È vero signora? Ecco, è il suo modo. Ma noi non dobbiamo perdere di vista anche l'altro grande evento che abbiamo avuto questa mattina, Flavio e Pierluigi, che oggi hanno festeggiato i loro 30 anni di maglia azzurra con il tandem. Eccolo qua che sta arrivando. Un po' per rallentare, dopo vedi? Eccolo qua, hai visto? Complimenti. Grande. Grande Giuliano, grande ancora, ecco qua. Grande, grande. L'ultima cosa. Allora, io invito tutti a vedere la mostra della maglia azzurra perché è qualcosa di veramente particolare che l'amministrazione ha voluto per la cittadinanza di Meolo, ma anche un orgoglio per noi atleti azzurri poterla dimostrare. Se venite troverete degli azzurri che vi spiegano un po' tutto. No, ma voglio aggiungere che questo signore che fa lo speaker così brillantemente, lì dentro ha anche la sua maglia azzurra, adesso ci spiega perché c'è. Ma io sono un tiratore e ho avuto la fortuna di vincere una medaglia d'oro a Seul. L'ho vinta in un giorno molto particolare, l'ho vinta il 4 ottobre 1978, una giornata che per noi veneti. Furlan, un grande atleta di nuoto, triathlon, qualcosa di veramente eccezionale. Questa è la prima maglia che ha utilizzato una donna in atletica leggera. È la maglia di Franca Peggion, atleta padovana, che alle Olimpiadi di Melbourne è andata a fare i 100 metri con questa maglia di lana. Rendetevi conto, 1956, qualcosa di veramente particolare. Questa invece è la maglia della Chiara Rosa e come potete vedere i tessuti sono completamente cambiati, però 50 anni di storia fra una e l'altra. E questa è Chiara, è una ragazza che andrà alle Olimpiadi quest'anno nel lancio del peso, atleta veneta. Dovete sapere che il Veneto è la prima regione in Italia come risultati sportivi, come numero di atleti, come numero di praticanti dello sport, 3 milioni. Non è disabile, quelli cieca, Chiara Rosa. No, la Chiara Rosa è un bel colosso che fa parte della...
della polizia penitenziaria, per cui un atleta è una lanciatrice di peso, non è ceccato. di scuole. È ancora qua. No, ancora qua. Eccola qua. Allora, è un bel colosso. Allora, questa vi voglio far vedere è la maglia del rugby. Nel 1950 nella nazionale c'era Matteo Silini e nel 1955 questa è la maglia con cui sono andati, colletto in amidato, e queste sono le condizioni con cui un atleta andava 70 anni fa a fare una competizione. Questa invece è la maglia di Bergamasco, qualcosa di completamente diverso, non hanno bisogno di grandi presentazioni, atleti eccezionali, ma come potete vedere i 50 anni si vedono tutti. Questa è la maglia dell'orienteering, è la nazionale di orienteering che ci ha firmato la maglia completamente. Cos'è l'orienteering? È una specialità dei paesi del nord, sono atleti che con un foglio in mano e una bussola girano per i boschi, e oggi da noi girano per le città, senza guardare le vie, senza guardare niente, hanno dei punti di riferimento e con queste maglie raggiungono risultati eccezionali perché proprio sono particolari. Questa maglia è uno dei punti più importanti della nostra collezione, è la maglia di Alex Zanardi. Voi tutti ricorderete il gravissimo incidente automobilistico che Alex Zanardi ha avuto, ha perso entrambe le gambe. Un giorno ha avuto il coraggio e la forza di rialzarsi e dire: non ho più le gambe, ma ho ancora le braccia. E con la bicicletta, il famoso ciclone, quello che lui gira con le mani, è riuscito a vincere 4 medaglie olimpiche. Oggi Alex Zanardi rappresenta quello che può essere il riscatto delle Paralimpiadi, di uomini, di donne, di giovani che in incidenti stradali, in situazioni veramente gravi, perché oggi non ci sono più le malattie ereditarie che c'erano una volta, poliomielite, una cosa. Oggi sono tutti ragazzi che si schiantano con le auto, con le moto, che hanno incidenti. Bene, questo è un riscatto, ritornare alla vita, grazie allo sport. E adesso passiamo da questa parte, se venite di qua vi spiego tutto. Ancora la maglia di Rossano Galtarossa, l'atleta italiano che ha partecipato a 6 Olimpiadi, 6 medaglie olimpiche, 11 campionati del mondo. Questa è la maglia di Rossano Galtarossa. Altro elemento importante nel mondo delle Paralimpiadi è Alvise De Viti. Incidente con un tuffo o qualcosa del genere, spina dorsale che non regge più, non riesce, perde la mobilità. Primi mesi di scoramento, situazioni veramente difficili, poi scopre lo sport. Oggi è l'atleta più importante che abbiamo avuto, commendatore all'ordine al merito della Repubblica Italiana, ha partecipato a 6 Olimpiadi e ha vinto 11 medaglie olimpiche. Ma voglio raccontarvi un fatto un po' particolare. Un giorno, durante un'Olimpiade, Alvise sta per arrivare, sta per vincere la sua ennesima medaglia d'oro. Vede un atleta dietro che sta cercando di fare il possibile per arrivare, per vincere questa medaglia. Alvise vede lo sforzo che sta facendo questo atleta e a un certo punto rallenta la sua corsa. Vicino al traguardo lo poteva sfiorare e fa passare quell'altro. E quello gli dice: perché mi ha fatto passare? Perché io di medaglie ne ho già vinte, questa merita a te. Un grande ecco, gesto. Questo è qualcosa di veramente Parli delle particolare. mani degli altri, ma tua maglia dov'è? Sei stato campione? Sì, però anche io. Questa è la maglia di un grande dell'atletica, Pietro Mennea. Non ha bisogno di spiegazioni, ma è sicuramente l'uomo volante che a Mosca ci ha fatto sognare tutti quanti. Un'altra maglia di una ragazza poco fortunata, Linda Scattolin. L'anno scorso a marzo in Sudafrica stava facendo una competizione internazionale di triathlon ed è stata travolta da un autobus, però la sua maglia è qui con noi. Questa è la maglia della Cinzia Rampazzo, assessore allo sport al comune di Padova, ma grande campionessa di nuoto. Questa è la maglia di Fiorenzo Zanella, che senza merito e senza niente è la mia. Grande! La mia storia l'avete già saputa prima. Grande. Questa è la maglia di Marco Gariazzo, atleta
del tiro con l'arco, vincitore di numerose Olimpiadi e vorrei dire l'atleta che ha fatto scoprire più di altri il tiro con l'arco. Grazie alle sue performance, alle medaglie di Atene, che da lì è iniziata la sua fortuna, ha portato il tiro con l'arco ad essere uno degli sport più importanti del nostro paese. Questa è la maglia di Mario Benetton, un ciclista su pista, campione del mondo e partecipato alle Olimpiadi, per cui anche questa è un'altra maglia molto particolare. Cercheremo in futuro di dargli anche a lui un body particolare, un manichino adeguato dove poterla mettere. Queste sono solo circa 16 maglie che noi abbiamo esposto, 17 con quella che sta fuori di nostro amico De Santi e Pierluigi, e naturalmente sono solo una piccola parte. Noi ci auguriamo che nel tempo tutto questo possa essere disponibile a tutti in un museo dello sport dove queste maglie resteranno in modo perpetuo a disposizione di tutti. Grazie per avermi ascoltato. Grazie. Grande Zanella. Questo è il presidente degli Azzurri, sezione del Veneto, no? Prima c'era Celini, no scusa, prima c'era Travain, che è mancato perché era già vecchio, no? Poi è succeduto Matteo Celini. Sì, Celini, che è stato campione, perché naturalmente per avere questi incarichi devono avere dei valori di medaglia d'oro, e adesso abbiamo il nostro presidente che Grazie sono Giuliano. onorato. Grazie Giuliano. Quello che più conta è che gli atleti azzurri sono uomini, sono donne, sono atleti, ma che principalmente tramite la maglia azzurra, attraverso la maglia azzurra, rendono grande l'Italia nel mondo, attraverso lo sport. E attraverso lo sport non c'è nessuno che ci supera. Siamo i migliori in assoluto, perché con noi c'è veramente lo spirito. Avete voi la prima. Il suo nome è? Bravato Mauro. Bravato. Sì, ma lo metta Bravato Elena, perché è una maglia azzurra che lei. Ah sì, ha tagliato un altro ieri. Bravato Elena. Perfetto. C'è una maglia azzurra? Ah sì, Elena, quest'anno no, ma l'anno scorso perché quest'anno avevo un po' di problemi. Ecco, bene. Ha capito ciò che mette? Ha capito, 4 nazioni, 2 ragazzi per me. Sì, juniore. No ragazzi, juniore se ne passa il male. Abbiamo oggi 17 4. Speriamo che arrivi. Manca ancora una cosa. Dopo si vede la maglia anche. Tutti quanti. Anche io maglia azzurra. Io volevo approfittare ancora di un istante e chiamerei tutti i miei amici azzurri vicino a me, perché li voglio presentare: Roberto, Flavio, Pierluigi, la Manuela. Sono solo quelli che ci sono oggi, ma ieri ce n'erano degli altri, ho detto ieri ancora. Vieni Flavio, vieni, perché qui parliamo sempre del presidente, ma in realtà il presidente è solo un componente della squadra, perché sono le squadre che vincono. Allora, cominciamo da Pierluigi Fregonese, l'abbiamo presentato anche prima, atleta non vedente, e il suo amico Flavio De Santi. Insieme sono riusciti a fare qualcosa di veramente eccezionale. Hanno iniziato uno sport che non esisteva, ma le loro capacità, la loro tenacia, la tempra, proprio la volontà di andare avanti ha ridato vita a chi a volte non poteva. Dicevo, Flavio ha gli occhi di Luigi, e Luigi è la forza che Flavio non mette. Complimenti e un applauso a questi due amici. Bravi. Ornella Rizzo, atleta di tiro a segno e di tiro con l'arco, azzurra di entrambe le specialità con risultati veramente particolari che oggi continua a dare. Grazie Ornella. Brava. Manuela Mezzalira, consigliere degli Arcieri del Brenta, una società fra le più importanti del Veneto, nazionale oggi, anche lei tiratrice con l'arco, atleta azzurra di tiro con l'arco. Brava. Roberto Menegazzo, oggi lo vediamo in vesti di fotografo, però lui è il nostro tuttofare, ma Roberto Menegazzo, ve lo devo dire, 68 anni, ginnasta,
atleta azzurro di ginnastica, qualcosa di veramente particolare e ancora oggi. E poi Giuliano Calore, che naturalmente in questo momento non ha bisogno di presentazioni, se volete un autografo ve lo fa velocemente. Grazie, mi faceva piacere presentare anche tutti i miei amici di questa compagine, che naturalmente ogni volta ci troviamo e siamo felici di stare insieme. Grazie ancora. Quindi lei faceva una campestre. Non so se io grazie a Sposacco di Padova. Staccato Vidi. Come l'atleta? Sì. Vidi. No, faccia il video. Grande. Grande. Sì, perché è staccato. Ok. Grazie comunque, non ha chiesto Vediamo se ho una sterina dell'arte. Di 10 anni di lavoro, che una volta che ti viene assegnato so già un po' di cioè ci vuole meno, però Appena di chi è? Signor Calore, scusi, chiedo una cosa. Sei prima di iniziare questo immagino. Io componevo musiche e biciclette. Così inizia il film. visto che Il mio film inizia da lavoro. Grazie. Ho inciso 6 dischi, ho lasciato praticamente la partita bravo. Quindi ho avuto grandi successi musicali, ho fatto 3 orchestre, ma c'è scritto nei miei libri, sono usciti 8 libri però. E cosa succede? Che a 39 anni, però già da piccolo parte così, facevo cose che madre natura non dobbiamo mai attribuirci le capacità che ci raggiungono, io credo che allora un musicista mi vede in salita a Castelnuovo, perché prima di andare a suonare c'è una passione anche di bicicletta e io fischio in salita, sta con le mani in manubrio sul 18%. Non potevi andare all'estero? Se non vai a fare la gara sono più. Ma guarda, a me non mi è mai interessato. Così sentite come pratica. Perché in effetti però Mi ha costretto a fare 3 gare in Val d'Aosta per scalatore, ho distrutto 900 scalatori, ho vinto 15 minuti, ho fatto una strada. La gara non perché ho portato a casa, diciamo, una camera di trofei e i miei dicono, ma se su 3 gare mi riempi la stanza, poi 100 gare un grattacielo qua. Allora ho cominciato a vincere scommesse impossibili. Dopo 2 anni che continuavo a trovare gli allocchi che ci cadevano, un signore dice, io ho scalato Teolo senza mano. Teolo senza mano fa così, seguito. È una bagata, io tiro su 120 kg. Una delle tante scommesse. Avevo vinto un tandem, una scommessa precedente, invece per dare i soldi mi sono fatto pagare il pane per poste, avevo 3 figli, li ho caricati, li ho tirati su a Teolo. Hanno dovuto versare soldi, hanno pagato per 400 persone all'alto quarta fratello, io ho mandato in fallimento, però purtroppo il mattino di Pano cosa fanno? Mi ha scritto una pagina, mai visto una cosa simile, non potevo più trovare gli allocchi che ci vedevano. A quel punto ho detto, sfrutterò questi miei nemici e sbalordierò il giro. Voglio battere l'America nel Guinness. Li ho battuti nell'88, doppiati o umiliati negli anni 1000. Dopodiché a Berlino sono tutto, ma io ho tutti i testi, i miei record non sono 13, sono 18. I primi sono omologati, sono 18, perché la Rai non fa testo. Sono stati ripresi da Rai 1, le 2 stazioni americane e non li fanno testo. Allora, dall'Inghilterra, cosa succede? Il telefono. Salta fuori questo elemento che sentiamo tanto parlare, ci chiami quando fai il record. Tutti i miei record sono omologati tra i giudici di corsa, se no non sono agli effetti. Quindi sono autentizzati dai giudici, perché io ho i libri qui, uno che legge un libro, ma che fantasia ha questo? Infatti adesso io sto facendo il terzo capitolo di tutti i giornali del mondo che
parlano. L'ultima regola, se lei vede i tedeschi che hanno scritto adesso, sono sentiti, mi ha mandato un pacco di riviste così che parlano dell'ultima regola. E c'è una rivista che mi ha fatto, perché in Germania è stata molto sensibile, la più grande, considerando l'età, la più incredibile impresa ciclistica estrema di tutti i tempi l'ha definita, quella della discesa di notte. Se pensi solo scendere di giorno. A proposito, lì vedrete, vi faccio vedere una cosa. Questo è Gust Vladimir, il regalo di Conta. Quando ho fatto la prova, che vi era già riuscita, siamo andati 2 volte con la Rai. Prima mattina bello, la sera pioggia. Mattina bello, la sera pioggia. La sera neve. Terza spedizione, brutto al mattino andiamo a casa. Voi sapete un po' anche gli snotti. Alla sera si è aperto invece, andiamo su, all'improvviso, perché le prove le abbiamo fatte sui Colli Ugani. Andiamo su, si era aperto il cielo, abbiamo chiamato le scuole sciistiche, lì sono unito, quindi mi danno una mano tutti, sono andati senza farmi luce e con questo raggio di luce sono sceso dai 48 tornanti senza luce. Cosa succede? Ma non era valida agli effetti. Perché mancavano i 3 giudici. Cosa succede? Dopo, fra manifestazioni, siamo stati in Cina, ho aperto il gioco a Taiwan con questi Valentino Rossi con la Croce, con 26.000 atleti che hanno visto alcune immagini del film. Succede che non avevo più avuto il tempo neanche di fra manifestazioni, sono andato anche all'estero, però l'avevo nello stomaco questo record. E per me è una cosa, e l'azzurro qui, il signore qua, mi ha detto tu non fai niente, perché hai 12 record, non ho mai fallito un colpo. Voi se avete l'occasione di vedere il mio film, e comunque io ho una cartolina qui, se cliccate c'è anche come entrare nel film, vedrete già i primi 2 minuti, che iniziano suonando il pianoforte il film. Dopo vedete anche delle spezzoni, lì cliccando potete entrare nel film e anche chiederlo perché l'avrete in casa, questo fa tutto il mondo. Allora cosa succede? Vado lì, mi chiamano da Milano, eccetera, eccetera, e questi signori vengono 3 da Torino e vogliono fare il film, e hanno realizzato il film, sono venuti loro a riprendere. Lui è un signore. Scusate un attimo che lo tolgo un attimo dalla vostra attenzione. Sindaco di Monastiere. A Monastiere noi faremo immagino ancora una manifestazione analoga a questa. E la signora non ti ha mai visto, ma tu ce lo fai un giudizio. Dai, fatela prendere, adesso faccio vedere. Quelli che uscivano dalla piscina e poi andavano a fare i tuffi nel canale. Quando arrivavi in mezzo alla confusione di quelli che erano in acqua non eri visto dal bagnino, quindi eri un po' nascosto dentro e andavi in piscina. In piscina vedevi questi allora ti farà il giro questi ragazzi che nuotavano bene, il stile, la respirazione. Ma sono vabbè, come lo vede? Che proprio qui sono andato alla medaglia d'oro di fronte a magni più grandi della storia. 330 km salito senza luce. In quanti giorni? Erano i giudici hanno detto 13 ore, 1 minuto e 17. È scoppiata la serie. E Magno ha detto, per fortuna ti hanno scoperto. Dopodiché, cosa succede? Che questo mi fa, io la seguo. Capitano, tu vai a letto immediatamente di domani figurati, dovevi andare a letto alle 10, non l'ha ascoltato, ha fatto le 2 di notte. E in ultima leggera lui disse, si è messo a piangere, ha preso per lui. Ma come faccio a raccontare il mio capitano di quello che mi ha visto questa sera? Se io gli racconto, quello mi licenzia dalla squadra, dice, ma che cazzo mi racconti? Ma che monate mi stai dicendo? Infatti uno che legge il mio libro, infatti adesso io sto facendo il terzo testo di tutti i giornali del mondo perché le mie biciclette sono impantanate nei musei di Pasto, che dice la parte, se leva l'interno subito alla destra è la più ammirata si può dire, quindi sono già immortalate. Però vorrei mettere questi opuscoli perché uno sta lì legge tutto il libro e quindi metto questi opuscoli e sfogliano e vedono da reale, perché col libro, ma che fantasia è questo? Questo è il mio guaio, io ho superato i limiti che diventa addirittura va fuori dal seminario, tanto è vero, dice fantascienza, il giornale è entrato in Italia, dice vado a prendere una cosa così vi faccio vedere, così vedete dove le mie biciclette un giorno che passate le potete
Comunque, grazie. Grande Giuliano! Tecnica di discesa, rallentare col corpo. Ah, sì. Fare lo zigzag. Un marziano del ciclismo è. Unico. Hai visto? Bravo. Fantastico. Ma quanti giri fai? Sì, ma no, tu non lo farai. Bravissimo. Quando facevo le interviste mi fermavo di fronte così, di fronte, questo è una poi quando faccio l'esibizione dopo la scuola, faccio in palestra, faccio dei numeri particolari, per esempio prima sono passato su quanti centimetri? 38 centimetri. 38 centimetri. Pensate cosa è? Faccio vedere che il corpo che dà un passo, in una frazione di secondo, mi sposto col corpo e sfioro di un millimetro, se sbaglia solo sono 10 centimetri. Questa è una delle tante, poi suono strumenti musicali non è una cosa che riesce, poi dove non c'è salita, quando c'è salita, quando vado in Germania, in Belgio, allora do spettacoli in montagna, salita e discesa. Credo, senza freni. Discesa. E beh, la domanda che mi hanno sempre fatto tutti i giornalisti, da Mike, da Fogar, se lei vedeva, si ricorda la trasmissione Ambrogio Fogar, il più grande successo è stata la mia puntata, mi hanno fatto 10 volte sulla sigla, hanno levato quello che mi giù a 8000 metri, mi hanno messo dove vede la salita al Stelvio con una gamba sola, ho scalato lo Stelvio così. In 1 ora e 36 minuti, ci vuole 2 ore e mezza. Sentendo il pedale qui, vede? Così, ho scalato lo Stelvio. Si vede il film tutto. Addirittura lento col corpo. Io non ho coraggio neanche a salire. È una cosa questa, quando Fiorenzo Magni, quando Pizzo della Rai, quando erano i primi record, quando ho fatto i famosi 14 passi in 13 ore, questa da tutto il mondo, senza manovre in 13 ore e Pizzo mentre mi dà la medaglia d'oro di fronte a Magni, il più grande della storia del ciclismo, ma in quanti giorni? 13 I giudici, 13 ore, 17. E Giuliano, mi pare che la scalata dallo Stelvio con una gamba solo pioveva? Sì, nel film vento e pioggia, perché l'ho fatto la prima volta. Sta incredibile. E l'hanno ufficializzato che c'era il sole. Quando sono andato la seconda volta, sono venuti dall'Italia, dall'estero, per vedermi in paese, perché è stato fatto uno scarpone. Pioveva. Lei nel film vede, allora per non mandarli via, io ho il difetto che do sempre tutto, ogni esibizione voglio sempre dare. E ho detto, tentiamo lo stesso, e lei vedrà cosa. Che poi le immagini sono andate su Canale 5 che ha fatto sul Fogar, e mi hanno messo sulla sigla per 10 minuti. Poi sarà vero per un'altra trasmissione, ho fatto 40 trasmissioni, sarà vero con come si chiama quello che è morto? Castagna. Castagna, no. Dovevano indovinare se era vero o falso, ma quando non mi conoscevano, tutti dicevano falso, perdevano, mi andavano tutti quel paese perché perdevano. Solo uno sapeva. Non vogliamo. Ha detto è verissimo, solo uno, tutti contrari. Questa a peso sarà pesantissima. Questa è la famosa. Sì, ma poi avevo l'amplificatore e diramavo e quello pesa niente, quello dietro. Questa è quella che mi ha portava. fatto entrare nei Guinness filmati per la quinta volta. Ha fatto cose incredibili questo.
Cose incredibili. Allora, con questo peso mi sono attaccato. Vi spiego anche il significato. Quando i giornali hanno parlato, quando ho finito delle scommesse impossibili, ho detto sarò il primo uomo al mondo a scalare e discendere lo Stelvio senza appoggiare le mani sul manubrio. Avevo il manubrio allora. Ah, ok. La Gazzetta dello Sport, incazzata che non li ha, ma la Rai e tutte le telecamere, cioè, incazzata che non li ho invitati, dopo 6 giorni la Rai non trasmessa, ha trasmesso dopo 9 giorni. Mi sparano l'articolo pronto, compulsivo. No? Ma da dove è stata fuori questo bando? Non hanno mai sentito parlare? Infatti io ero conosciuto di più. E mi hanno detto che nascono le leggende. Ma dov'è sta Rai che avrebbe immortalato un'impresa unica nella storia? Scusa un attimo, cosa hai fatto? Recito o mangi tu con altri? O vedo casa? Perché vado a prenotare su un ristorantino qua vicino, va bene. Anche tu resti qua? Sì, beh sì, ma che... Sì. Allora nasce una sfida e dopo, disgraziatamente, c'erano parliamo di 10 minuti, tutta l'Italia che detto come una roba talmente assurda. E la Rai però ha tenuto il servizio in bianco e nero per tanto tempo per fare un servizio ancora e ha fatto un servizio fantastico, ha detto Padovano ha distrutto il mitico, l'avevo distrutto allora, pensi adesso l'ho duplicato e fa telefono signore Guido e mi trasmettono e si mettono con le spalle mie. State attenti che io mi rivolgo a un avvocato, vi denuncio perché mi hanno sfigurato questa roba. Non volevano chiedermi scusa perché era come declassare, però dopo io ho degli articoli, mi hanno scritto pagine. Dopo 3 mesi ho vinto la mia battaglia perché io ho costretti perché la Rai tutti mi tengono. Vengo subito, è l'ultima roba. Vieni qua un attimo, scusate un attimo. Vieni qua un attimo. Madonna. Se volete venire anche voi, venite anche voi. Ascoltami, il 18-19 giugno facciamo un raduno bici d'epoca, mostra scambio per bici delle E dove? Sì, te davo un giornale che c'è anche il mio numero telefonico. Si può sentire quello che... perché qua si tratta di organizzare, Caspita, perché da di cogliere l'attimo. da cosa nasce cosa, no? Bene, dai. Ma che vergogna sto voglio un seguito della mia vita. Adesso ti alleno tutti i giorni e devi fare il prossimo record con me. Perché sono tutto da solo. Via tutto. Sotto sforzo, in notte venivo fuori limpide senza respiro famoso. E questo è uno dei 4 strumenti richiesti in Liguri, però non l'ho dato perché è storico, che è quello che ha fatto, mi hanno offerto fisarmoniche bellissime nuove, ma questa è quella originale. Mi prende sto qua e mi fa impazzire, sempre di riprendere tutti i momenti che vado. Aspetta un attimo. Grande Giuliano! Superman!